Una poesia che ti fa vedere come un dramma personale, quotidiano, possa trasformarsi ad essere uguale quando diventa un dramma collettivo. Roppo la tempesta, Rosalia Adragna. Solo roppo. Roppo la tempesta, può capire chi duca vive. E non te ne accorgivi una vita serena, d'amori e lavoro. Si ritieni a parlare di cose di ogni giorno, di figliolo lato, vedere nuovi film o fare una riusciuta, sentire i gridi e i cantrici cali. La famiglia tutta, china d'armonia, di tempi ormai lontani. Solo riordini la so, scritti nuovi libri di la storia me, chi la stessa vita mi scompagginò. Rosalia Adragna. Roppo la tempesta. Grazie.